proprio su a destra. Ecco, è perfetto. Che te ne pare, amico? È stupendo. Per mamma e papà sarà una bella sorpresa. Andiamola a prendere. Ora arrivano gli invitati. Sa che faccio a fare alla mamma quando vedrà questa sorpresa. Andiamo. Lizzie ha detto che Bruto si è ricordato del loro anniversario e le ha regalato un diamante di 18 carati. Ah, ma anch'io me ne sono ricordato. Ti ho comprato un regalo, solo che... Beh, sì, insomma, solo che ho il santo cielo. Solo che cosa? Solo che l'ho nascosto in qualche posto per non fartelo trovare. Non ricordo dove. Ma che bella storiella! Non te ne importa niente del nostro anniversario! Tu ormai non mi ami più! Olivia, certo che ti amo. Forse più di quanto tu ami me. Tu non mi ami! Ma sì che ti amo! Non è vero! Sì, è vero! Sì? Sì! Voglio una prova! Te l'ho già detto, non trovo più il regalo. È inutile, non me lo ricordo, non fare così! Basta! Che cosa succede? Non mi ami più! Addio per sempre, viscido topo di fogna senza cervello! Ehi, mamma, che cosa... Eh sì, allora siamo uguali! Ma, papà... Devo prendere un po' d'aria! Oh, è terribile, adesso cosa facciamo? Va a cercare mia madre, io parlo con papà. Se riusciamo a portarli alla festa, forse faranno pace. Pa! Ehi, papà! Mi ha chiamato topo di fogna, eh? Ma la pagherà. Chissà dove l'ho nascosto. Papà? Che cosa cerchi? Che cosa succede? Come fa lei ad insinuare che io ho dimenticato il mio anniversario di matrimonio? Ricordo tutto di quel giorno, come se fosse accaduto ieri. Poldo mi stava aiutando a prepararmi per la cerimonia. Che ne pensi di questo coso, Poldo? Questo sì che è un gran bel cipollone, amico. Ma che diamine c'entrano le cipolle? Questo qui è un diamante. Aiutami a stringere questa cintura. Il padre di Olivia mi scorticherà vivo se farò tardi anche oggi. Non è stata colpa tua se tutti i trucchi di Bruto ti hanno impedito di arrivare in tempo le prime tre volte che dovevate sposarvi? Tu lo sai, eppure io lo so, ma papà Olio non la pensa come noi due, capito? Eccola, ci siamo! Oddio! Che fine ha fatto la cintura? Porca miseria, è tardi! Cielo, dove è finito il mio smoking? Andare alla cerimonia in mutande non mi piace! Ora come faccio? Dove lo trovo uno smoking in pochi minuti, eh? No, io credo no, non è possibile, tu potresti, Dino, vecchio mio. No, non voglio. Tassi, a casa degli Olio al volo. Sì, signore. E ora io che cosa mi metto per la cerimonia? Ah, ora starei meglio se avessi lasciato che quel tassi mi passasse sopra. Forse Didi ha avuto più fortuna di me. Salve, signora Olivia. Oh, ciao, Didi. Si sente bene? Sto magnificamente. Come potrebbe stare una donna sposata con un Bruto sdentato e insensibile? Oh, quando penso a tutti i miei anni che ho dato a quell'uomo e a tutti i guai che abbiamo passato soltanto per poterci sposare. Oh, mammina, sono così nervosa, non ci vedo più. Perché ti sei messa il velo al contrario? Oh, ti ringrazio. Spero che Braccio di Ferro arrivi in tempo. Tuo padre ha detto che è l'ultima opportunità. È vero, e ha detto che se al tramonto non sarete ancora sposati, non vi sposerete mai più. Ah, sta zitta, dai! Sono sicura che ce la faremo. Invece credo che sarebbe meglio di no. Lo sai che quel fustaccio di Bruto farebbe qualsiasi cosa pur di poterti sposare. Quel pallone gonfiato! Io amo Braccio di Ferro! Ma è così, così ridicolo. A cosa somiglieranno i vostri figli? L'avevo detto io, ecco che arriva! E che se ne va? Sì? Buon
Buongiorno, Olivia. Salve, agente. Oh. Olivia, torna subito indietro! Torna qui! E quindi io sono svenuta! Oh, santo cielo! Ah, aiutami, cara! Stia ferma, signora Olivia, la snodo io! È tutta colpa di quel topo di braccio di ferro! Sapevo che era nascosto da qualche parte! Ora vedremo chi ha ragione. Oh? E ora noi due, Olivia, per un felice anniversario. Oh, no! Ehi, tu! Dallo a me! Papà, ecco! Ehi! Uh-huh. Vieni! Che cosa? Junior! Don Junior, torna indietro! No! No, se non mi racconti il resto della storia! Storia? Quale storia? Che cosa è successo dopo che Bruto ti ha rapito? Eh? Beh, diciamo... ha preso certamente la strada più lunga. Ehi, abbiamo sorpassato il... Bruto? È vietato distrarre il conducente. Se ti metto le mani addosso ti faccio vedere... Fammi scendere, devo andare a un matrimonio. E io non ti ci mando. Il mio anello. Oh, chissà dove ho messo i miei spinaci. Vuoi i tuoi spinaci? Ehi, ma che cosa c'è? Dammi l'anello! Da vivo mai! Braccino! Olivia, Bruto ha preso il tuo anello! Ah sì? Inseguiamolo! Guarda, si sta dirigendo verso casa tua! Oh, Bruto, che ragazzo impetuoso! Inizi la cerimonia! E Bruto ha avuto il fatto suo! E poi com'è finita fra lei e Braccio di Ferro? Beh, noi eravamo finiti sul serio in un mare di guai! Ah, Braccio di Ferro! Come faremo a sposarci prima del tramonto? Ah, non piangere, mia piccola stella di mare! Mi verrà in mente qualcosa! Ah, sarò di ritorno fra un minuto, tesoro! Ehi, Olivia! Lui è Capitan Blight! Ci può sposare immediatamente! Avete un anello? Dunque, un anello... Ah, sì! Eccolo qua, capitano! Ah, Braccio di Ferro! Molto bene! Possiamo anche cominciare! Miei cari figlioli, siamo qui riuniti questa... Oh, che storia romantica! Braccio di Ferro doveva amarla proprio tanto! Sì, credo proprio di sì! Ho giudicato troppo in fretta! Oh, Braccio di Ferro non mi perdonerà mai! Invece sì! Su, andiamo a cercarlo! Certo, papà! Tu e mamma per sposarvi ne avete passate parecchie! Sì, e ci siamo sposati su una nave che trasportava immondizie! Tua madre è una donna davvero speciale! Ecco, papà! Ti servirà per fare la pace! Oh, grazie, Junior! Ma voti di notte chiuso, Didi! Ero sicura che Braccio di Ferro non ci fosse! Non è detto! Braccio di Ferro! Ciao, Olivia! Felice anniversario! Oh, non ti sei dimenticato? Mi hai anche comprato un regalo! Braccio di Ferro!
Felice anniversario! Ehi, è mio figlio! Nostro figlio!